Guarda, stanotte ha nevicato di nuovo Chissà come saranno le strade Dai, scendiamo a vedere La domenica mattina dormono tutti fino a tardi Sembra che qualcuno non dorma Orme di piedi nudi sulla neve Eh sì, è incredibile, con questo freddo Questo deve essere matto, ecco perché non dorme Chissà chi sarà Senti, io qui sto gelando, torno a casa Va bene, se non ti dispiace io resto giù ancora un po' Che freddo Anche tu sei qui per il risveglio, figliolo Ma quale risveglio? Quel raggio di sole si allunga fino a toccare il tabernacolo È come se Gesù si svegliasse Gesù si svegliasse Sa, ho visto delle orme sulla neve Con i piedi storti che mi ritrovo avrei pensato di seguire le tracce di qualche strano animale È così, non è vero, figliolo? Volevo vedere chi andava scalzo con questo freddo È un'offerta a Gesù Se gli altri fanno tanti sacrifici per Dio e il prossimo, che cosa posso fare io? Hai seguito le mie orme Questo dimostra che forse Dio voleva guidarti e guida me nella sua casa Allora, adesso chiediti questo Che cosa vuoi tu offrirgli alla sua immensa bontà e al suo infinito amore? Me stesso Vieni dalla mamma, non piacere Ti rendi conto che non avrai un amore sulla terra Un amore umano Che non avrai una famiglia tua Sei sicuro che Dio ti chieda proprio questo? Sei davvero disposto a rinunciare a tutto? Non so ancora cosa voglia esattamente da me Per questo ho deciso così Ho intenzione di mettermi a sua completa disposizione Finita la scuola porterò avanti anche gli studi di legge Ma dentro di me ho deciso Io sento nel mio cuore che voglio diventare sacerdote Se è questo che vuoi Sì Io non mi oppongo figlio Grazie papà